Lì c'è il paese dei supereroi e quello là è il paese delle patate lesse o delle polpette rammollite, stanno scegliendo il frutto a cui abbinarsi, bambini cari e dolci avete paura del lupo mangia frutta? Avete paura del lupo mangia frutta? Voi siete tanti e io sono solo, avete paura? E' vero che siete qua qua qua? E' vero che c'è la mammina che vi fa sempre tante carezze? E' vero voi due che avete ancora il pannolino? Che vi fate la pipì addosso? Che vi pulisce il sederino la vostra mamma? Vi dà da mangiare? Avete paura o no? Nooo! Toc toc! Chi è? Il lupo mangia frutta! Che frutta vuoi? Io voglio il corpezzolo! C'è un frutto? Non c'è? Nooo! Ok! Toc toc! Chi è? Il lupo mangia frutta! Che frutta vuoi? Io voglio il mandarancio caramellato! È in stagio! Io voglio le arance! Toc toc! Chi dopo mangia frutta? Arrabbiato! Molto arrabbiato! Io voglio le banane! Avete visto che sta arrivando? Noi siamo i lupi mangia frutta! Avete paura caccoline? Nooo! È vero che c'è anche le polpette ramollite? Nooo! Sì! Toc toc! Sì! Siamo i lupi mangia frutta! Bravo lì! Sì! Brava! Brava! Nooo! Nooo! Il rives! Il rives! Il rives non c'è! Nooo! Il rives non c'è! La fratola non c'è! Nooo! Nooo! Siamo poveri! Forse io lo so! È per caso il cartoglio striato il vostro frutto? Nooo! Nooo! Le arazze! Nooo! Ciliese! Nooo! Pela! Nooo! Pesca! Nooo! Cocomero! Nooo! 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 Melone! Ci siamo? Ci siamo! Ci siamo! Ah scusate! Racktoc! Chi è? Il rives! Il rives! Mangia frutta! E che frutta volete? Araccia! Nooo! Ciliese! Nooo! Mela! Nooo! Ananas! Nooo! Crives! Nooo! Pesca! Nooo! Pera! Nooo! Mandalino! Mora! Macedonia! Samponi! Fico! Nooo! Kiwi! Nooo! Avicocca! Nooo! Eeeh! Non arrabbiare! Fico! Mango! Mandarancio! Appaia! Eeeh! Avocado! Vieni ciccio! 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 Vieni ciccio!